Eder. Mech. Pallister. La Procura della Repubblica di Trieste, a seguito di un lungo e complesso lavoro investigativo, ha formalmente ipotizzato che Liliana Resinovic sia stata uccisa il 14 dicembre 2021, ovvero lo stesso giorno della sua misteriosa scomparsa, in un'area circoscritta e ben definita del parco dell'ex ospedale psichiatrico provinciale, oggi dismesso, nei pressi del Civico 21 di via Weiss. Si tratta di una svolta rilevante nelle indagini che finora avevano lasciato ampio spazio a dubbi, ricostruzioni alternative e una pluralità di tesi, tra cui l'ipotesi iniziale del suicidio o dell'allontanamento volontario. Secondo la nuova ricostruzione della Procura, Liliana sarebbe stata aggredita in quell'area appartata e nascosta del parco, un luogo poco frequentato, coperto dalla vegetazione, che avrebbe potuto offrire all'aggressore una sorta di riparo visivo e temporale, sufficiente per consumare l'omicidio e occultare il corpo, che infatti è stato ritrovato soltanto 22 giorni dopo, il 5 gennaio 2022, all'interno di 2 sacchi neri, abbandonato tra la boscaglia. Il tragitto compiuto dalla donna quella mattina, la dinamica temporale della scomparsa, le incongruenze nei racconti di alcuni soggetti coinvolti, nonché alcuni dettagli emersi dalle prime analisi medico-legali, sono tutti elementi che hanno progressivamente convinto gli inquirenti a delineare questa nuova e precisa linea investigativa. A distanza di oltre 3 anni dai fatti, la Procura sembra ora voler imprimere un'accelerazione decisiva alle indagini, chiedendo un incidente probatorio che cristallizzi alcuni elementi ritenuti fondamentali, sia sul piano testimoniale sia su quello scientifico. In particolare, il pubblico ministero ha chiesto di procedere con l'audizione di Claudio Sterpin, amico intimo della vittima, figura divenuta centrale nel racconto degli ultimi mesi di vita di Liliana, per via della frequentazione costante delle confidenze ricevute e del legame affettivo che si era instaurato. Tuttavia, la difesa dell'indagato Sebastiano Visintin, marito di Liliana, si è opposta a questa richiesta, contestando la rilevanza della testimonianza di Sterpin in relazione al contesto strettamente omicidiario e sollevando perplessità sulla validità delle sue condizioni di salute, che a detta dei legali non sarebbero adeguatamente certificate. I legali di Visintin, gli avvocati Alice e Paolo Bevilacqua, hanno annunciato che nella prossima settimana depositeranno le proprie richieste in relazione all'incidente probatorio. Tali richieste si concentreranno, come appreso dall'agenzia Dendchronos, soprattutto su 2 aspetti cruciali. Da un lato l'accertamento medico-legale affidato a un collegio peritale indipendente, dall'altro l'analisi genetica su eventuali reperti o residui biologici compatibili con la scena del crimine o con gli oggetti rinvenuti accanto al corpo. Il punto, evidentemente, è stabilire in maniera certa e in via preventiva rispetto a un eventuale processo se esistano elementi scientifici in grado di collegare Visintin in modo diretto all'evento delittuoso. Pur mantenendo un profilo di cautela, i legali non hanno nascosto un certo stupore di fronte alla formulazione di un capo di imputazione, sebbene ancora provvisorio, risulta secondo loro già particolarmente specifico e dettagliato. Non commentiamo il capo di imputazione, pur sorpresi di non conoscere gli ulteriori e così certi elementi che hanno portato la Procura a formulare un'accusa così precisa, hanno dichiarato Alice e Paolo Bevilacqua, lasciando intendere che, a loro avviso, l'attuale impianto accusatorio potrebbe basarsi su presupposti non ancora comunicati alla difesa o non pienamente condivisibili. Al centro della strategia difensiva vi è quindi la riserva di incidente probatorio, che verrà sciolta a breve e che dovrebbe concentrarsi proprio su quello che gli avvocati definiscono il fondamentale tema scientifico. In gioco, infatti, c'è l'interpretazione di una serie di dati medico-legali e forensi che potrebbero ribaltare o confermare la tesi accusatoria. Dalla temperatura del corpo al momento del ritrovamento, alla presenza o assenza di lividi, dalle modalità di legatura dei sacchi all'analisi dei tessuti organici, fino ai dati estratti da eventuali dispositivi elettronici. Ogni elemento tecnico potrà assumere un peso determinante per comprendere se Liliana sia effettivamente morta il 14 dicembre 2021, come sostiene ora la Procura, oppure in una fase successiva, come ipotizzato in passato. La morte di Liliana Resinovic, da tempo diventata un caso mediatico nazionale, resta avvolta nel mistero
E proprio in questo scenario di incertezza e di confronto serrato tra opposte visioni investigative, l'incidente probatorio rappresenta un passaggio cruciale, l'ultimo prima di un eventuale rinvio a giudizio o, al contrario, di una richiesta di archiviazione. Gli sviluppi delle prossime settimane, con ogni probabilità, segneranno una svolta decisiva per comprendere la verità su quanto accaduto quella mattina di dicembre nel cuore di Trieste. Il 14 dicembre del 2021, intorno alle 8:40, Liliana Resinovic esce da qui, dalla sua casa di Via del Verrocchio 2, per l'ultima volta. Non vi farà più ritorno. Con i sacchi della spazzatura, con i sacchi della differenziata, inizia a percorrere Via Damiano Chiesa. Lo percorre con un'andatura abbastanza rapida. Liliana faceva sport, andava in bicicletta, quindi aveva un'andatura abbastanza sostenuta. Percorre tutta la via e qui, un po' più giù, dove ci sono le telecamere della scuola di polizia, verrà ripresa. Inizialmente si dice intorno alle 8:41 e 26 secondi, poi gli investigatori correggeranno questo orario sostenendo che le telecamere della scuola di polizia erano tarate 5 minuti indietro, quindi diciamo che quella ripresa sulle telecamere della scuola di polizia di Via Damiano Chiesa si devono attestare intorno alle 8:46. Indicativamente 1 minuto e 40 secondi dopo, con una camminata abbastanza sostenuta, siamo arrivati appunto davanti alla scuola di polizia, alla scuola allievi di polizia, dove la prima telecamera riprende Liliana. Quella telecamera, sempre della scuola allievi di polizia della Polizia di Stato, riprende l'altro step, l'altra ripresa di Liliana, mentre getta le immondizie, getta la differenziata, e più o meno è passato un altro minuto dalla scuola di polizia a qui e circa un altro minuto di camminata. Qui Liliana viene ripresa per l'ultima volta, è l'ultima immagine che abbiamo di lei, viene ripresa dalla telecamera di un autobus e poi da qui il buio. Secondo la ricostruzione delle prime indagini della procura, qui Liliana si imboccava via San Cilino e autonomamente decideva di andare verso il parco dell'ex OPP e porre fine alla sua vita. Invece, secondo la procura, da qui in poi, da quando non si vede più Liliana, qui viene intercettata, secondo la procura, da suo marito. Qui siamo in via Weiss 21, il punto dove secondo la procura Liliana sarebbe stata aggredita. Noi da via del Verrocchio a qui ci abbiamo messo circa 22 minuti con una camminata abbastanza sostenuta. Poi invece qui è il punto del boschetto dove è stato ritrovato il cadavere di Liliana. Ricordo una cosa molto suggestiva ma potrebbe essere indicativa: il suo orologio è bloccato alle 9:17, un orario forse compatibile col suo arrivo qui e un'aggressione. Stamattina gli avevo girato l'ultimo video di Eder in cui si facevano queste ipotesi che lui l'aveva ucciso la sera, l'aveva ucciso la mattina, eccetera, eccetera. Allora ci ho detto: ma tu è possibile mai di far dire queste cose? Ma che avvocato tieni? Non c'era il tuo avvocato che vedesse bene queste cose. A un certo punto che fa? Evidentemente lui stava dall'avvocato, quindi mi chiama l'avvocato e dice: come vi permettete? Mi fa un sacco di improperi, di insulti. Io glielo dico: ma voi siete un poco di buono, ma invece di ringraziarmi per le parole spese, insomma, poi io lo mando a quel paese, lo blocco. Sebastiano dice: qua bisogna stare attenti a quello che si dice contro di me, perché io ho le mie conoscenze, cioè queste velate minacce. Ho detto: tu sei un uomo di merda, e da oggi in poi allora capisco bene alcune cose. Ecco, no, ma veramente, guarda, la cosa o è andato fuori di testa, lui è un avvocato, comunque un atteggiamento proprio da malavitosi. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.